Buonasera a tutti. As the bear knows, that's all the Italian I know. So I have, unlike the last time I was here, I have written out my comments for this evening. Sure, sure, and then I wrote out the comments again. Vuole ringraziare per questa onorificenza che ha ricevuto, e questo è il suo discorso di ringraziamento. It is a great and humbling honor for me to return to Peduli at the invitation of your dynamic mayor, Dr. Michela Filippo. È un grande e profondo onore per me ritornare a Peduli su invito del vostro dinamico sindaco Michele Filippo. Your mayor has become a great friend to me. I admire his dedication to serving the people, both as an elected official and as a physician. Il vostro sindaco è diventato un grande amico per me. Ammiro la sua dedizione nel servire le persone, sia come funzionario eletto che come medico. Mayor Filippo is a wonderful ambassador for Peduli. Il vostro sindaco Michele Filippo è un magnifico rappresentante di Peduli. To be recognized as an honorary citizen of Peduli has profound meaning for me. Essere riconosciuto come cittadino onorario di Peduli ha un profondo significato per me. As you know, Peduli is the birthplace of the man I am named for, my paternal grandfather, Tommaso Pellegrino di Napoli. Come sapete, Peduli è il luogo di nascita dell'uomo del quale io ho il nome, il mio nonno paterno, Tommaso Pellegrino di Napoli. He was born here in 1897 and emigrated with his family around the turn of the last century. Egli è nato qui nel 1897 a Peduli ed è emigrato con la sua famiglia circa all'inizio del secolo scorso. Though he died before I was born, I can tell you he led a successful life in America. Anche se è morto prima che io nascessi, posso dirvi che ha condotto una magnifica vita di successo in America. He served in World War I, became a hard-working small businessman, and was an active member in his community as a volunteer firefighter. Ha combattuto nella prima guerra mondiale ed è diventato un laborioso uomo d'affari ed è stato un membro molto attivo della sua comunità come volontario vigile del fuoco. He and his wife Jeanette had two children, my aunt Tina and my father Nicholas. Lui e sua moglie Jeanette hanno avuto due figli, mia zia Tina e mio padre Nicholas. The grandson of this son of Peduli stands before you as the elected controller of the great state of New York. Così il nipote di quest'uomo di Peduli, di questo figlio di Peduli che sta di fronte a voi, è il controller eletto del magnifico stato di New York. As controller, I am the chief financial officer and auditor of the state. Come controller revisore sono dirigente dell'ufficio finanziario dello stato. This means I oversee the finances, process the state's checkbook, and pay the state workers. Questo significa che supervisiono le finanze, esamino i conti dello stato e pago i lavoratori statali. I'm the trustee of the 160 billion dollar state pension fund that provides retirement benefits to our public employee pensioners. Sono l'amministratore fiduciario di 160 miliardi di dollari del fondo pensionistico statale che provvede i benefici pensionistici ai pensionati del settore pubblico. And as
Michaela already told you, I am the first Italian American to serve as New York State Controller. Come il sindaco, come Michele vi ha detto, sono il primo italo-americano a servire, a ricoprire questo ruolo, il primo italo-americano a ricoprire questo ruolo per lo Stato di New York. When I visited Padulli 2 years ago, I was so touched that the mayor arranged to have my family tree researched. Quando la prima volta ho visitato Padulli sono stato veramente toccato dallo sforzo del sindaco di recuperare il mio albero genealogico, l'albero genealogico della mia famiglia. I found family names I knew, Di Napoli and Diesu, and some I had never known, Grimaldi and Tino. Così ho ritrovato alcuni cognomi che io conoscevo, Di Napoli e Diesu, e alcuni altri che non conoscevo, Grimaldi e Tino. What a revelation it was to learn that just like me, my grandfather was named for his grandfather. Che rivelazione per me scoprire e che emozione scoprire che proprio come me, mio nonno portava il nome di suo nonno. So Tom Di Napoli's have been a part of Padulli for a very long time. Questo significa che i Tom Di Napoli sono appartenuti a Padulli da davvero tanto tempo. I shared the experience of my visit with my father and my brother James and his children, Victoria and Nicholas. Condivisi il viaggio e la mia esperienza a questa visita con mio padre e con mio fratello James e i suoi figli, Victoria e Nicholas. My family was thrilled that your warm and generous welcome to me reconnected us with the Italian community of my grandfather's birthplace. La mia famiglia è profondamente emozionata per il vostro caloroso e generoso benvenuto che mi avete riservato, riconnettendomi con la comunità italiana di mio nonno, con il luogo natale di mio nonno. Our family story in America is not unique. It is the story of the descendants of countless Italians who emigrated overseas to start a new life in the new world. La storia della mia famiglia non è una storia unica, ma è come la storia di tanti discendenti di italiani che sono emigrati nel nuovo mondo per avere un nuovo inizio. But the story of Italian-American immigration is a story that should be more fully told. Ma la storia degli italo-americani emigrati è una storia che dovrebbe essere maggiormente raccontata. I'm joined on this trip by my dear friend and government colleague, the distinguished state senator Kenneth LaValle. Ho condiviso il mio viaggio con il mio caro amico, nonché collega di governo, l'illustre senatore dello Stato di New York, Kenneth LaValle. He too is a proud Italian American. Lui anche è un orgoglioso italo-americano. And once again, I'm traveling with the distinguished professor of Stony Brook University, Dr. Mario Mignone. E ancora una volta sto condividendo un viaggio con il professore Mario Mignone della Stony Brook University. As you know from this morning, Dr. Mignone has recently helped to complete a volume on the Italian-American emigration. Come avete visto questa mattina, il dottor Mignone ha contribuito, ha aiutato a terminare un volume sulla storia degli italo-americani. Professor Mignone was born in Benevento, and we became closer friends when we realized our shared connection to this beautiful province. Il professore Mignone è nato a Benevento e abbiamo stretto amicizia quando abbiamo scoperto la connessione che c'era tra noi, che ci legava a questa magnifica provincia. He has even forgiven me that my mother's family is not from Benevento, but from Storno, Avellino. Lui mi ha anche perdonato il fatto che la famiglia di mia madre, l'origine di mia madre, non è di Benevento, ma di Storno, Avellino. I will sum up my family's journey from Padulli in this way. Vi riassumerò brevemente la mia storia, la storia della mia famiglia da Padulli in questo modo. The struggle for my grandfather was to survive and start a new life in the new world of America. Lo sforzo per mio nonno è stato quello di sopravvivere, di cominciare una nuova vita nel nuovo mondo americano.
The goal of my parents, as people born in the U.S., was to become an American in the full sense of that identity. L'obiettivo dei miei genitori, come gente nata negli Stati Uniti, era quella di diventare pienamente americani, identificarsi pienamente. The challenge for my generation and the generations to come is to rediscover our Italian roots, so that as we fulfill our family's version of the American dream, we do not forget the struggles our immigrant forebears endured, and so we can stay connected to our rich heritage and understand what it means to be an American of Italian descent. La sfida per la mia generazione e per le generazioni a venire è riscoprire le nostre radici, così che noi possiamo adempiere pienamente il sogno americano delle nostre famiglie, ma allo stesso tempo non dimentichiamo la lotta dei nostri antenati, così che possiamo essere connessi con la nostra ricca eredità culturale. This honor today is a gift of indescribable value. La riconoscenza di questo giorno ha un prezzo non valutabile. This truly represents a coming home and life completing a circle. Questo per me significa davvero un ritorno a casa e il chiudersi di un cerchio. You are the blood of my blood. Voi siete il sangue del mio sangue. This is the place where the hopes and aspirations of my great-grandparents, Giuseppe Di Napoli and Clementina D'Aiesu, gave them the incredible strength and courage to travel across an ocean with their young son Tommaso with the dream of a new beginning. Questo è il luogo dove le speranze e le aspirazioni dei miei bisnonni, Giuseppe Di Napoli e Clementina D'Aiesu, diede loro l'incredibile forza e il coraggio di viaggiare attraverso l'oceano con il loro giovane figlio Tommaso, con il sogno di un nuovo inizio. They would marvel at the reality of this moment when their hometown of Padule would honor their family in such a special way. Essi si meraviglierebbero in questo momento quando la loro città natale, Paduli, sta onorando la sua famiglia in un modo così speciale. I feel the spirit of my ancestors surrounding me, and I hope that they sense the love and pride I have for them, for the sacrifices they made to make the life I've led possible. Sento lo spirito dei miei bisnonni, dei miei predecessori che è attorno a me e io spero che loro percepiscano l'amore e l'orgoglio che io ho per loro, per i loro sacrifici che hanno fatto, per rendere possibile la vita che sto conducendo. When I was with you 2 years ago, I said to the good people of Padule that you gave me one of the best days of my life. Quando sono stato per la prima volta qui a Paduli, ho detto alla gente di Paduli che mi avevano concesso uno dei più bei giorni della mia vita. Amazingly, you've done it again. Incredibilmente lo avete fatto di nuovo. Today is one of two great days of my life. Oggi è uno dei due giorni più belli della mia vita. To Mayor Filippa, to the Padule Council, to the administration of the commune, to the Association La Soteta, okay. To all my friends in Padule, from the bottom of my heart, I say thank you. Al sindaco Filippa, al consiglio comunale, a tutta l'amministrazione del comune, all'associazione La Soteta, a tutti i miei amici di Padule, dal profondo del mio cuore vi dico grazie. I don't have anything as impressive as a key. But this is
Other, it really opens up the door. I can get into the palazzo when no one's looking. Alle chiavi del palazzo. This in here is a symbol of the great city of New York. Questo è un simbolo della grande città di New York. The Big Apple. La grande mela. And as you know, September 11th is still a very solemn day in New York, and this is an historical record commemorating the events of 9/11. Sapete che l'11 settembre è stato un giorno davvero triste per l'America, e questo è un video commemorativo di quel giorno. Really. The mayor told me he was there too. And for the mayor, my friend, since I know how much he loves New York, this is for you. E per il mio amico che ama tanto New York, questo è per te. Thank you all. I'll see you at the festa. Thank you. Grazie a tutti. Ci vediamo alla festa.